Ehm, Emiliano, cosa ha fatto Emiliano? Ha vinto Fai la presa Fabio Cosa aspetti, la banda? Forza! L'ha convinto Fabio Ruota, ruota, ruota Prendi i guardi, aiuti e stabilizza Metti un ginocchio dentro Fabio, appena apre, metti un ginocchio dentro, dai Fabri, prova a ribaltarlo Devi lavorare Fabio, dai, metti il ginocchio Occhio al braccio Fai attenzione al braccio destro Fabio, vuole il braccio Non lo stendi Non stendere il braccio, vieni giù Metti le gambe più sopra, Fabri Più sopra Così Prova a strangolarlo Vai, ginocchio dentro Fabio, ginocchio dentro Occhio, abbraccio sinistro Non ti fare passare Non ti fare passare Vai, ginocchio Fabio Rifaltalo, rifaltalo Ginocchio dentro Fabio Dai Rifaltalo Scavalca ora la gamba Scavalcala la gamba Forza Forza Prendi fiato Vai in piedi a passare Fabio Fabio va in piedi a passare Spendola No, ma non ci sta andando più Fabio va in piedi Forza Fabio sta in 0-0 Ribaltalo Ribaltalo Bravo, bravo, bravo Fai quella presa Fabio Fai quella presa e vai indietro col culo Devi fare sprawl Devi fare sprawl Fabri, fai 0-0 Va in piedi a passare Chiudi la guardia Vai, dai Vai Non ti fare passare Occhio abbraccio Vai, vai, vai Si troppe indietro Vai in piedi Fabio Vai in piedi Hai aperto Vai in piedi Verso il basso la gamba Passata verso il basso No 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 Chiudi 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 Vai, vai su In piedi In piedi Fabio Fabio Vai Chiudi Vai, vai, vai Su Occhio alle gambe Fabri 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 Stai 0-0 Vai Fabio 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 Se ti metti la gamba Toccala Prendila Stai 0-0 Forza Fabri Fabio Fabio Fai la presa Dai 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 Manca poco Fabio Dai Fabio Fabio Ultimo sforzo Già 0-0 Fabio Fabio Manca un minuto Dai Sei alto Ora ti porta nella guardia Fai attenzione alla gamba perché ti porta nella guardia Fabio Tiralo verso te Tiralo verso te appena la gamba Vai Prendi Ora Schiacci Di nuovo Fabio Di nuovo Di nuovo Di nuovo Cazzo Dai Fabio Stai 0-0 Non è judo Fabio Dai Forza Continua l'azione Non stare fermo Non ti fai rinquadrare Dai Manca poco Fabio Tenta qualcosa Dai L'ultimo sforzo Dai Una proiezione Fabio Se fai un vantaggio vinci Fabio Dai Tenta qualcosa 0-0 0-0